Io sono innamorato di tutte le signore che mangiano le paste nelle confetterie. Signore e signorine, le dita senza guadio, scelgo la pasta quanto ritornano bambine. Perché mi ulleveda, volgo le spalle in fretta, solleva la veretta, divorano la preda. C'è quella che si informa, pensosa della scelta, quella che toglie e svelta, ne cura, finta o forza. Luna, pur mentre inghiotte, già pensa al dopo, al poi e domina i vassoi, con le pupille, gli occhi. Un'altra, il dolce crebbe, muove le disperate biancissime al giulebbe, dita confetturate. Un'altra, con bell'arte, sugge la punta estrema, in vano, che la crema, esce dall'altra parte. Luna, senza badare, a giovine che ad occhi, divora in pace, gli occhi altra solleva e pare, sugga in supremo annunzio, non crema e cioccolate, ma super liquefatte parole dell'annunzio. Tra quegli aromi acuti, strani, commissi troppo di cedro, di sciroppo, di creme, di belluti, di essenze parigine, di mammole, di chiome, o le signore, come ritornano bambine, perché non m'è concesso, o legge inopportuna, di farmi in vita preso, baciarvi ad una ad una, o belle bocche intatte di giovani signore, baciarvi nel sapore di crema e cioccolate. Io sono innamorato di tutte le signore che mangiano le paste nelle confetterie. Grazie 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 Grazie